Scusa, Crinkpin, è diseretto! Adios! Non è facile fare tutto da soli, vero? Non vedo l'ora di togliere di mezzo un altro Spider-Man. Dove sono? Cosa? Sei tu! È questo che vuoi! Che stai facendo? Come ti avessi? Vanessa, che cosa ti facciamo qui? Non lo so. Vanessa, non mi riconosci. Andiamo via! Non me ne andate! Restate con me! Restate con me! Tu non fermerai tutto questo! Non oggi! Io lo fermerò invece! Adesso! Mandatevi farsi! Oh! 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 Ah! Neanche il vero Spider-Man potrebbe battervi! Non sei niente! Mi hai tolto la mia famiglia. Farò in modo che tu non riveda mai più la tua. Alzati Spider-Man! Alzati! Davanti! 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 Io avrò sempre la mia famiglia Sai del tocco sulla spalla? Cosa? Ehi! Ehi, Kingpin! Ehi, puța te vede pe mei! Ehi, Kingpin! Ehi, Kingpin!